Mi fa male la testa. Poi tengo male il capo. Mi sento confuso. Mi sento proprio ingiotalita. Pannaia lo diamo! Oh mamma mia! Sono stanco, voglio rilassarmi un po'. Tengo una fia che mamma vuole abbendare. Ma c'è troppo confusione in questa casa. Non si capisce più niente. Devo uscire. C'è una giro, ma caca. Io non capisco proprio niente. Ora mi ne vai fuori. Basta. Ma mi sento proprio male. Penso che qualcuno mi ha fatto il mal occhio. Speriamo che passa. Tengo una male capo. Ancora mi ha affascinato. Ora mi faccio spaccino. E speriamo che mi sento meglio. Ok.